brava, gira il viso poco poco, brava, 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 ok, fai un altro giro su te stessa, vediamo, ruota piano, brava, ancora, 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 bene, brava, ok, ok, facciamo lo starnuto? Sì. Vediamo. Eccio! Brava, fanne un altro, vediamo un po'. Eccio! Ok, bene, un altro ancora. Eccio! Ok, adesso mi diventi drammatica, drammatica, vediamo un poco. Brava, così, brava, brava. Aspetta, vado sugli occhi da vicino. Ok, aspetta, eccola. Drammatica, guarda qui, guarda qui. Gira il viso, di più, di più, di più. Chiudi un po' lo sguardo. Fai come un terrore. Brava, brava. Ma tu davvero credi di avere il monopolio della sofferenza umana? Allora ti spiego una cosa sulla gente come me. La gente come me si sente piccola, persa, brutta, completamente inutile. La gente come me ha certi mariti che si scopano un'altra donna che è molto più perfetta di me. La gente come me ha dei figli che la odiano ed io urlo come una pazza, una pazza. Io lo so che sto sbagliando tutto con te. Lo so che meriti di più. Ma come se ogni mattina io mi svegliassi e fallissi. Poi mi guardo intorno e sembra che tutti gli altri ce la facciano. Invece no. Io non ce la faccio. È come se io non fossi mai abbastanza. Do you speak English just a little? Yes, a little bit. Okay. Do you never watch movies in English? Yes, sometimes I watch movies in English. Well, do you wanna act something in English? To be or not to be? The classic. William Shakespeare, vediamo un poco. Ok, abbassa il mento, vediamo un poco. Brava, gira il viso poco poco, brava, brava. Fai finta di scappare verso il buio dietro di te. Scappa dietro di te, anche c'è un passo e mezzo. Scappa, scappa, ecco qui. Scappa, scappa, brava. Voilà. Starnutisci? Gira il viso di là. Guarda là. Guarda me, vediamo un po'. Brava. Bene, buttati davanti, appoggia la mano al ginocchio, così, brava, e buttati in avanti. Abbassa il mento. Ok. Fa vedere le unghie vicino al viso, brava. Un po' la Audrey Hepburn. Gira il viso di là. Brava. Tienila. Ecco, brava. Guardami, severa, severa. E adesso ridi. Ridi, ridi, brava. E adesso arriccia il naso e starnutisci. Brava, fanne un altro, vediamo un po'. Ok, bene. Un altro ancora. Ok, adesso mi diventi drammatica, drammatica. Vediamo un poco. Brava, così. Brava, brava. Aspetta, vado sugli occhi da vicino. Ok, aspetta, eccola. Gira su te stessa, ruota, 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 gira, gira lentamente, scuoti la testa, brava, guarda me, brava, ok, bene, brava, gira di profilo, voilà, voilà, ok, ok, scuoti i capelli non con le mani, con la testa, ok, brava, gira un po' di profilo dal ventre in giù, brava, brava, guarda me, bene, bene, brava, muovi i capelli, bella, brava, bene, bene, fai vedere la lunghezza, ok, scuotili, scuotili, brava, bassa il viso, bene, ok, bellissima, bellissima. Quindi facciamo la compilation, la mettiamo su YouTube che la vedono a Hollywood,
Yes! Ok. C'è una zanzara e ti gira intorno. Prima ti Sì. giravano intorno È vero, mi stanno le bruciando. farfalle, adesso le zanzare. Il mento. Bene, brava. Guarda me così. Brava. Adesso abbassa le braccia, scuoti la testa. Scuotila tutta. Brava. Bene, aspetta. Se non parliamo... Mo lo dico e poi lo faccio anche sentire. Sa come saranno invidiosi i tuoi colleghi della scuola che ti ho fatto pure recitare? Ok. Ok, fai un altro giro su te stessa, vediamo. Ruota piano, brava. Ancora, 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 ancora. Bene, brava. Ok, ok, facciamo lo starnuto? Sì. Vediamo. E ciao! Brava, fanne un altro, vediamo un po'. Ciao! Ok, bene, un altro ancora. Lo mettiamo questo video come compilation e speriamo che lo vedano a Hollywood. Muovi i capelli, fai vedere il sorriso alla Meg Ryan. Come ti chiami? Bruna Vozza. Ok, mediterranea, eh? Certo, napoletana. Aspetta, così, brava, brava, gira il viso, guardami, bene. Fane un altro. Fallo più forte. Bene. Ciao ciao. Come ti chiami?
Bruna Vozza. Bruna Vozza, e lo scriviamo anche in sovraimpressione. Bravissima. Sciogli un po' i capelli, vediamo l'atto di sciogliere i capelli. Brava. Ok. Bene, addizza un po' la testa. Brava. Gira il viso di là. Guarda là. Guarda me. Guarda.